Bentornati a tutti, oggi vi presento questo brano dal titolo Green Sleeve. Il tempo è 4 quarti e la tonalità è la minore. Partiamo subito posizionandoci in la minore col dito 1 al primo tasto della seconda corda, la nota è Do, il dito 2 al secondo tasto della quarta corda, la nota Mi, il dito 3 al secondo tasto della terza corda, la nota La. Ecco, prima di fare questa, la prima battuta vera e propria, la minore, c'è un'anacrosi, c'è la nota fuori battuta, non ha la battuta completa di 4 quarti, quindi questo La, secondo tasto, terza corda, e poi uno sgranato col pollice dalla quinta corda alla seconda corda, La minore. Quindi anacrosi e sgranato. Poi un bicordo. Il dito 4 al terzo tasto della seconda corda, nota Re, il dito 2 al secondo tasto della quinta corda, nota Si. Contemporaneamente, pollice e medio mano destra, quindi anacrosi, La, sgranato La minore, Re e Si, poi altro bicordo, dito 3, terzo tasto, quinta corda, Do, in coppia Mi cantino corda libera. Quindi anacrosi, sgranato La minore, Re e Si, Mi e Do. Per finire la battuta, dito 1, primo tasto del Mi cantino nota Fa e alziamo il dito 1, Mi cantino corda libera. Queste sono due note veloci. Quindi prima battuta, anacrosi e poi inizia la battuta vera e propria, La minore, Re e Si, Mi e Do, Fa Mi. Ve la rifaccio sentire. A questo punto il dito 4 andrà al terzo tasto della seconda corda, nota Re, il dito 3 al terzo tasto della sesta corda, nota Sol. Contemporaneamente queste due note, seconda e sesta corda, alziamo il dito 4, facciamo suonare la seconda corda libera che è un Si, e poi altre due note contemporaneamente, il Sol terza corda libera insieme al Sol terzo tasto sesta corda che non l'abbiamo mosso dal di lì. Quindi Re e Sol, il Si, Sol e Sol, altre due note veloci, il La secondo tasto terza corda e il Si corda libera. La, Si, quindi Re e Sol, Si, Sol e Sol, La, Si. Ripartiamo un attimo da capo, il La anacrosi, La minore, Re e Si, Mi e Do, Fa Mi, Re e Sol, il Si, due Sol, La, Si. A questo punto altro bicordo, dito 1, primo tasto della seconda corda suona un Do, in coppia al La, quinta corda libera. Poi il dito 2 al secondo tasto della terza corda suona un La. Di nuovo risuoniamo questo La, ma in coppia al La, quinta corda libera. Quindi Do e La, il La da solo, il La in coppia al La della quinta corda. Alziamo il dito 1, facciamo suonare il, alziamo il dito 2, facciamo suonare il dito 1 al primo tasto della terza corda Sol diesis. E risuoniamo il La al secondo tasto, quindi La e Do, il La, due La, Sol diesis, La, ancora due corde insieme, la seconda e la sesta corda che sono corde libere,
il dito 1 al primo tasto della terza corda sol diesis e il dito 2 andrà a suonare il secondo tasto della quarta corda, che è un mi, in coppia al mi sesta corda libera. Quindi do e la, primo tasto della seconda corda do e la quinta corda libera, il la del secondo tasto della terza corda col dito 2, risuoniamo i due la aggiungendo la quinta corda libera, il sol diesis al primo tasto della terza corda, di nuovo il la da solo, questa volta la corda libera di si e la corda libera di mi contemporaneamente, il dito 1 al primo tasto della terza corda sol diesis e dito 2 secondo tasto quarta corda in coppia al mi sesta corda libera. Poi riparte come la prima battuta, il la, la minore sgranato, re e si, mi e do, due note veloci, primo tasto del mi cantino fa e mi cantino corda libera. Quindi ripartiamo. Anche questa battuta è uguale alla seconda battuta, dito 4, terzo tasto della seconda corda, nota re, il dito 3 al terzo tasto della sesta corda, nota sol. Contemporaneamente queste due corde, alziamo il dito 4, il si corda libera, il sol terza corda libera in coppia alla sesta corda che sta suonando un sol. Due note veloci, il la secondo tasto terza corda e il si corda libera. Vi faccio sentire queste due battute. Ecco, fino qui è uguale alla prima parte. Adesso c'è una piccola variazione, ma prima vi faccio sentire da capo, eh? Arrivati qui, rifacciamo suonare il do primo tasto della seconda corda in coppia alla quinta corda libera, il si corda libera, quindi do e la, il la secondo tasto della terza corda, quindi do e la, il si, il la, il dito 1 suona il primo tasto della terza corda sol diesis in coppia al mi sesta corda libera, quindi do e la, il si corda libera, il la secondo tasto terza corda sol diesis e mi, allunghiamo il dito 4 al quarto tasto della quarta corda fa diesis, il di nuovo il sol primo tasto sol diesis, primo tasto della terza corda, ci siamo fino qui, finiamo mettendo il dito 3 al secondo tasto della terza corda che suona un la, il dito 2 secondo tasto quarta corda suona un mi e la quinta corda è libera, quindi contemporaneamente queste tre corde, risuoniamo il la secondo tasto terza corda e di nuovo le tre corde la, mi, la. Vi faccio sentire da questo punto qui, do e la, il si corda libera, il la, sol diesis e mi, fa diesis, sol diesis e la, i due la, il la secondo tasto della terza corda, il la quinta corda libera, il la da solo e la, mi, la. La faccio risentire. La prima volta che arriviamo dopo sol diesis e mi sesta corda libera, riposizioniamo questo la minore col secondo tasto della terza corda, secondo tasto quarta corda e quinta corda libera. La prima volta potremo suonare contemporaneamente tutte e tre le note.
il La da solo della terza corda e di nuovo tutte e tre le note. Come volete, potete suonare la prima volta tutte e tre le note, il La da solo e per finire di nuovo tutte e tre le note. Oppure i due La, il La del secondo tasto terza corda, La quinta corda libera, La da solo e questa volta tutte e tre le note. Secondo me suona bene in tutte e due le maniere. Vi faccio sentire la prima parte. Adesso andiamo a vedere la seconda parte. La prima battuta della seconda parte avrà il dito 4 al terzo tasto della prima corda, nota Sol. Il dito 3, terzo tasto della quinta corda, nota Do. Contemporaneamente queste due note. La prima corda da sola, nota Sol. E di nuovo ancora la prima e la quinta corda. Quindi Sol e Do, Sol e Sol e Do. Due note veloci col dito 1, secondo tasto Mi cantino Fa diesis e Mi corda libera. Partiamo da capo, la prima battuta della seconda parte. Poi il dito 4 al terzo tasto della seconda corda, il dito 3 terzo tasto sesta corda, contemporaneamente queste due note, Re e Sol. Alziamo il dito 4, la seconda corda libera, Si. Il Sol, terza corda libera, in coppia al Sol, che abbiamo già il dito 3 fermo lì al terzo tasto della sesta corda. Due note veloci col dito 2, secondo tasto, terza corda, nota La, e il Si corda libera. Quindi, partiamo dalla prima battuta della seconda parte, Sol e Do. Il Sol, Sol e Do, Fa diesis e Mi, Re e Sol, il Si, due Sol, La e Si. Il dito 1 andrà al primo tasto della seconda corda, nota Do, in coppia alla quinta corda libera. Il dito 2 al secondo tasto della terza corda, nota La. Risuoniamo questo La in coppia alla quinta corda libera. Alziamo il dito 2 e facciamo suonare il Sol diesis, primo tasto della terza corda col dito 1. Risuoniamo il secondo tasto della terza corda. Due corde libere, la seconda e la sesta corda. Ancora Sol diesis, primo tasto, terza corda. E per finire il dito 2 al secondo tasto della quarta corda, Mi, in coppia al Mi, sesta corda libera. Quindi la prima battuta della seconda parte. Seconda battuta, terza battuta, ripartiamo riposizionando il dito 4 al terzo tasto del Mi cantino, nota Sol, dito 3 terzo tasto quinta corda, nota Do, contemporaneamente, poi il dito 4 rimane fermo terzo tasto Mi cantino, e lo suoneremo in coppia col dito 1 al secondo tasto della quarta corda, nota Mi. Quindi Sol e Do, Sol e Mi, e ancora Sol e Do. Col dito 1, due note veloci, Fa diesis, secondo tasto del Mi cantino, e Mi cantino corda libera. Riportiamo il dito 4 al terzo tasto della seconda corda, nota Re, in coppia, col dito 3, terzo tasto, sesta corda, nota Sol. Contemporaneamente, la seconda corda libera, altra coppia di note, terza corda libera Sol, insieme al Sol,
terzo tasto della sesta corda, due note veloci, col dito 2, secondo tasto, terza corda, La e il Si. Vi faccio sentire questa battuta. Andiamo verso il finale, quindi portiamo il dito 1, primo tasto, seconda corda, nota Do, in coppia alla quinta corda libera, nota La. Il Si, corda libera, il dito 2, secondo tasto, terza corda, nota La, coppia di note col dito 1 al primo tasto della terza corda, Sol diesis, insieme alla sesta corda libera, nota Mi. Il dito 4 andrà al quarto tasto della quarta corda, nota Fa diesis. Risuoniamo il Sol del primo tasto della terza corda e finiamo portando il dito 3 al secondo tasto della terza corda, nota La, dito 2, secondo tasto, quarta corda, nota Mi, quinta corda, la quinta corda è libera. Pollice, indice, medio della mano destra contemporaneamente, queste tre corde, la terza corda che suona un La e ancora queste tre corde o queste tre note, La, Mi, La. Quindi la prima volta La, Mi, La, il La, secondo tasto, terza corda da solo e ancora La, Mi, La. Vi faccio sentire questo finalino, Do e La, il Si, il La, Sol diesis e Mi, il Fa diesis, il Sol e l'accordo. Ecco, il brano finisce qui, spero di essere stato il più chiaro possibile e ci sentiamo la prossima volta. Ciao ciao!